Buongiorno e benvenuti a 7 in punto. Questa mattina tematiche politiche perché si avvicina la data delle elezioni europee, quindi il fermento cresce. Per capire che cosa sta succedendo proprio all'interno della maggioranza, della coalizione di maggioranza del centrodestra, anche alla luce di questa continua discussione sul terzo mandato, un terzo mandato che sembra non decollare, che sembra insomma trovare ostacolo sia da parte di Fratelli d'Italia che di Forza Italia. Qui con me questa mattina ho Giuseppe Pauline, buongiorno e benvenuto, buongiorno. Responsabile organizzativo della Liga Veneta. Insomma, cerchiamo di capire, dato che il personaggio più famoso legato al terzo mandato, più amato d'Italia, è proprio Luca Zaia. Che cosa sta succedendo? Tra l'altro proprio è notizia di queste ore che sembra che il terzo mandato non decollerà nonostante la proposta di legge presentata dal vostro segretario Stefani, e allora state iniziando ad accarezzare l'idea o di presentarvi da soli, sto parlando ovviamente alle regionali e alle varie amministrative, oppure anche di proporre un'abbinata Mario Conte come candidato presidente e Zaia come consigliere regionale. Io parlo delle regionali, dicono ma come, ci sono le elezioni europee di mezzo, ma le europee sono automaticamente legate alle regionali. Che cosa sta succedendo? Ma si è creata una situazione un po' surreale. Allora, il terzo mandato è stato legato al nome di Zaia, ma a mio avviso non è legato al nome di Zaia. Cioè, il terzo mandato era un problema che era sul tavolo. C'erano i favorevoli e c'erano i contrari. Bene, adesso c'è questo scontro, c'è chi tenta di etichettarlo come legge ad personam al presidente Zaia. Che non è solo Zaia. Ma non è solo Zaia, perché c'è Bonaccini, Emiliano, De Luca. Quindi potrebbe essere un'idea trasversale. No, riguarda tanti sindaci, anche tanti sindaci del PD, è abbastanza trasversale. E quindi si è aperto questo dibattito. Ecco, c'è una posizione che mi vede da sempre su questo versante. Per me e per molti altri è meglio togliere i limiti ai mandati. Decidono gli elettori, cioè più il principio democratico, perché sento dire che si creerebbero dei centri di potere quando uno ricopre lo stesso incarico per tanti anni. Però in fondo stiamo dando degli stupidi agli elettori, cioè l'elettore sarà in grado di capire, cioè se Zaia ha il 75%, lo vediamo nei sondaggi ogni anno sugli governatori, se gode di questa percentuale di fiducia, perché il cittadino lo ritiene in grado di essere un bravo amministratore qual è. Quindi il discorso, io mi auguro che si sblocchi il discorso del terzo mandato, ma non tanto per Luca Zaia, ma perché venga data fiducia a chi è un bravo amministratore. Però proprio in Consiglio regionale del Veneto fu votato lo sbarramento a 2 mandati per gli assessori, quindi cos'è? Tra l'altro Zaia era uno dei sostenitori. Ecco, perché uno dice, ma allora la coerenza dov'è? È verissimo, però si può, cioè, per quello che mi riguarda io non ero favorevole e sostenevo che, cioè, tra l'altro siamo nella situazione surreale che chi decide di limitare i mandati non ha limiti nei mandati, perché i parlamentari non hanno limiti. Quindi anche questa è un'incongruenza. Quindi io direi lasciamo il cittadino libero, magari semplifichiamo le leggi elettorali per renderle più vicine e chiediamoci come mai non va tanta gente a votare, perché ci sono tutta una serie di crisi della politica, vorrei dire, abbiamo tolto il finanziamento pubblico, Renzi ha tolto l'agevolazione postale, sembra quasi un crimine fare politica ormai, perché cioè, abbiamo tolto tutta una serie di sostegni alla politica, ma secondo me bisogna investire, perché questa è democrazia, bisogna investire nella democrazia, perché se no ci stiamo avviando a un sistema politico che chi ha i soldi fa la politica, chi non ha i soldi quindi molto americano. Sì, perché allora
dobbiamo investire nella democrazia, dobbiamo renderla, portarla più vicina ai cittadini, chiederci come mai abbiamo percentuali intorno al 40-50% di gente che non va più a votare. Però è vero anche che questi provvedimenti furono presi dopo Tangentopoli. Allora, sull'onda di Tangentopoli. La Tangentopoli è stato qualcosa di enfatizzato, perché si parlava di finanziamenti ai partiti, non si parlava di finanziamenti ad persone, ma sicuramente qualcuno ha incassato, però non è che con la Seconda Repubblica o la Terza Repubblica questi episodi siano venuti meno, però probabilmente è venuto meno lo strumento del finanziamento lecito della politica e quindi la borsa di studio, chiamiamola così, per il giovane che vuole impegnarsi in politica, vuole fare una scuola di formazione. Però effettivamente quanto può costare, visto che lei si occupa di segreteria organizzativa, quindi insomma i meccanismi di come può funzionare una campagna elettorale, quanto può costare una campagna elettorale per anche una persona relativamente sconosciuta che si voglia lanciare come un outsider? Allora, alle europee, dove c'è una circoscrizione che è enorme, perché la circoscrizione riguarda Friuli, Trentino, Alto Adige, Veneto, Emilia Romagna, quindi un territorio enorme, non meno di 100.000 euro, cioè ammettendo che uno si candidi su una lista che produca dei seggi, perché può darsi che uno si candida su una lista che poi non farà nessun seggio, quindi 100.000 euro è la fascia minima per poter accedere. Quindi questo taglia la strada a tanti giovani. Cioè anche possono ricorrere comunque al sostegno di certificato, di associazioni, anche di donazioni personali, individuali. Sì, però questo è una minima parte. Le sponsorizzazioni da un lato non sono così, cioè non è che il cittadino sponsorizza il politico e poi comunque sia magari qualche volta darebbe adito a una sorta di favori, di creare un circolo. Secondo me bisogna cercare di far costare meno le campagne elettorali. Ma qual è l'elemento che pesa sui costi della campagna elettorale? Perché uno pensa magari ai cartelloni, pensa agli spot pubblicitari, però in aiuto a abbattere i costi la rete, che poi alla fine fa saltare tutti i meccanismi della par condicio, per cui noi per esempio televisivi siamo attenti a tutto perché veniamo sottoposti ad un controllo esasperato, poi in internet trovi delle indicazioni al voto anche un minuto prima che chiudano le urne o anche durante appunto la votazione. Ma perché le leggi elettorali non sono aggiornate a quello che ormai è il nostro sistema. No, il problema è di far costare meno, cioè noi abbiamo il problema di far arrivare a casa di ognuno il messaggio politico che ha il candidato o il partito. Ecco, far arrivare a casa questo messaggio ormai è diventato sempre più difficile, perché una volta c'era la tariffa agevolata delle poste 0,04 che il governo Renzi ha tolto, ma è stato un grosso handicap. Oggi quanto costa fare arrivare a casa un volantino? Ma oggi si deve ricorrere a quelli che porta a porta, quello modello supermercato. Modello supermercato, e ha un costo di 0,6, però non ha la copertura che avevano gli uffici postali, cioè gli uffici postali arrivavano su tutte le case. E invece questo tipo di porta a porta supermercato fa il 60% di un paese, sicché non riusciamo a far arrivare a casa il messaggio politico, il programma o la sintesi. La linea digitale non è... No, non è così. Non funziona. Non è così. Cioè, funziona, a mio avviso, funziona ancora la carta, ancora che arrivi a casa qualcosa di anche indirizzato, perché alla famiglia, al nucleo familiare. Una volta io mi ricordo quando sono partito a fare politica, si usavano i capifamiglia e arrivava un messaggio che era diretto. In qualche modo uno si sentiva coinvolto, non buttato là nell'anonimato. Non come un supermercato me l'offerta, ecco 0,50, da me costa meno, ti troverai meglio.
Come vi state organizzando dal punto di vista pratico? Poi le farò un'analisi di carattere ovviamente politica per le europee, cioè per preparare le candidature. Quali sono i passaggi? Perché siamo a metà febbraio, la presentazione delle liste avviene quando? A maggio, i primi di maggio. Ma adesso c'è una fase ancora preparatoria, so che ad esempio noi come movimento adesso ci sono tutte le sedi periferiche che stanno raccogliendo le eventuali candidature, sentendo un po' il territorio, sentendo le varie esigenze. Poi verrà fatta una sintesi a livello provinciale e poi assieme al segretario Stefani i segretari provinciali cominceranno a mettere giù un po' quella che sarà l'architettura delle candidature. Sceglierà la segreteria regionale i candidati? Ma credo che alla fine darà l'imprimatur, verrà dato dalla segreteria regionale e poi la certificazione la darà il segretario Salvini. Nelle elezioni dei vari segretari provinciali effettivamente sembra che in qualche modo ci sia stato un prevalere, non dico niente di segreto, lei è appunto coordinatore della Liga Veneta, l'ala, chiamiamola così, legata a quelli che sono i punti tradizionali, storica, l'ala trevigiana, quella che un po' si è sentita anche tradita, no? da alcuni episodi, tipo la Le Pen a Pontida, eccetera, eccetera. Ma la Le Pen a Pontida c'era sempre stata. Qualcuno ha usato noi magari, noi giornalisti, è colpa nostra. No, qualcuno ha usato, non dico i giornalisti, però qualcuno l'ha usata. C'è stata un po' di maretta nelle elezioni delle segreterie provinciali. Qualcuno ha pensato di essere escluso, c'è stata un po'. E adesso com'è la situazione? Ma la situazione secondo me si sta ricomponendo perché logicamente allora noi siamo andati alle politiche dove avevamo una grossa pattuglia di uscenti e logicamente il segretario ha dovuto scegliere perché con la riduzione del numero di parlamentari. Il risultato non è stato splendente però alle politiche. È stato un risultato, ci attendevamo qualcosa di più, ma viviamo, la Lega ha sempre vissuto di alti e bassi, adesso è un periodo meno favorevole, però. Siete un po' ripresa rispetto alle politiche? Sì, le amministrative scorse hanno già dato, cioè la Lega è un partito, è un movimento radicato nel territorio, quindi sa cogliere gli umori della gente e portare le esigenze. Adesso c'è la fase dopo le politiche dove c'era stato, qualcuno si è sentito escluso, c'è stato qualcuno che. Adesso la fase è la fase della ricomposizione di tutta, è una squadra, logicamente chi è finito in panchina si è lamentato, qualcuno se n'è andato, ma in 30 anni io ho visto quanto è importante in questo momento fare squadra, perché più che tensioni interne dovete affrontare magari delle tensioni con gli alleati e penso a Fratelli d'Italia che senza mezzi termini rivendica la candidatura del centrodestra per le prossime regionali. Ieri il ministro Ciriani insomma ha detto che Zaia non è eterno, anche un'espressione magari per certi versi Ciriani chi? È il ministro, è un ministro. Mi è sfuggito. Le do questa informazione. Ecco, quindi stavo dicendo quanto è importante, perché le europee sono un test anche per poi poter rivendicare qualcosa nel momento in cui ci saranno le regionali. Quindi come vi state muovendo? Zaia si candida alle europee, quali saranno i candidati della Lega alle europee? Non me lo dirà mai, però io ci provo. No, allora personalmente mi auguro che Zaia si candidi e magari non solo in questa circoscrizione ma in tutte le circoscrizioni, per quel discorso che facevamo prima. Zaia è l'amministratore per eccellenza, è il faro, diciamo, della Lega, il fiore all'occhiello, ma come lui ci sono tanti amministratori bravi e ragazzi in gamba che andranno a ricoprire magari il ruolo di parlamentare europeo. Ecco, Zaia farà da promoter, da nome che attira i voti. Da nome che, come la Meloni. Ma sarà disposto a farlo? Perché, perché è ovvio che candidandosi
essendo eletto, poi continuerà a fare il Presidente della Regione. Ma lui avrà solo lo scopo di cercare di far da garante per gli amministratori che poi subentreranno. Lui ha l'incarico di Regione, sicuramente continuerà a quindi fare da argine alle velleità. Ma è come la Meloni che si candida certo. in tutte le circoscrizioni, fa da faro per Fratelli d'Italia. Noi abbiamo l'amministratore per eccellenza che potrebbe fare da catalizzatore, da garante per i giovani che si candidano sulle liste della Lega. E quanto i risultati, no, delle europee, parlo in termini di voti generali, perché sappiamo che appunto alle europee ogni partito va singolarmente, sì, quindi la sistema Lega proporzionale. si presenta in maniera autonoma, quindi il risultato che porta a casa sarà il suo risultato e sulla base di quel risultato poi si potrà andare a fare dei ragionamenti con gli alleati. Questo in vista delle regionali, ma questo in vista anche di altre amministrative e poi questo in vista anche di tanti altri passaggi, perché c'è anche una questione che è in discussione: premierato e autonomia, anche se continuate, parlo degli esponenti di Alleanza, a dire che non c'è nessun scambio autonomia in cambio di premierato, però insomma a pensare male si fa peccato, però a volte ci si azzecca. Quindi quanto le due cose possono essere interconnesse? Abbiamo visto che insomma c'è stato uno stop, anche se oggi la Meloni è ritornata sull'argomento autonomia e il disegno Calderoli comunque presenta, mancano le risorse, quindi ci sono tanti piccoli passaggi che non inquietano, ma è vero che forse mai come in questo governo il problema autonomia è stato preso, la questione autonomia è stata presa in considerazione, però ci si aspettava un procedimento un po' più veloce. Allora, diciamo, l'autonomia ha già portato a casa un risultato ed è un risultato che vale per tutte le regioni, vale a dire che parliamo di livelli minimi di assistenza, quindi livelli minimi per tutti. Quindi l'autonomia ha già portato a casa questo risultato che è importante e adesso la stiamo quasi per portare a casa. Ci sono delle tensioni, adesso io ho parlato diverse volte di fair play fra alleati. Ultimamente le tensioni, potrei parlare del segretario Tosi piuttosto che magari di qualche esponente di Fratelli d'Italia, con anche questa definizione Zaia non è eterno, cioè, non vedo fair play fra gli alleati, quindi io e Stefani l'ha già interpretato, c'è stata una presa di posizione di De Carlo sulla presidenza del Veneto, cioè, noi poniamo la questione che la regione sarà nostra. Ma a parte prematuro, ci sono anche gli avversari, sì, perché è prematuro fare un'affermazione del genere. Quindi a queste amministrative la Lega potrebbe correre, come ha detto Stefani, potrebbe correre da sola, cioè ci misuriamo e vediamo quanto ci contiamo e vediamo quanto valiamo. Cioè, noi possiamo contare su tanti bravi amministratori, se gli altri se la sentono correranno da soli. Ho sentito i giudizi di Tosi, mi hanno colpito, ha detto che sulle Olimpiadi abbiamo fatto macelli, cioè, non vedo un rapporto fra alleati, mi spiace. Ma questo il segretario dirà in maniera diversa, io posso dirlo perché sono... Lei è il coordinatore. Sì, io è una voce, sì, è una voce frizzantina, esatto, chiamiamola così, per chi non dovesse conoscerla, diciamo che forse anche colui che si permette delle osservazioni, anche forte di una lunga militanza, forte di essere poi parliamo di Liga Veneta, e già questo vogliamo fare ricordare il distinguo, che è un distinguo relativo, Liga Veneta e Lega. No, beh, non è un distinguo. A un certo punto diciamo che la Liga Veneta era partita, ha fatto gli esordi, poi si è fusa con la Lega Lombarda e poi c'è stata tutta la storia. Però noi abbiamo, ripeto, un'identità ben precisa, siamo radicati nel territorio, cioè a noi le elezioni possono andare più o meno bene, ma noi ci siamo sul territorio, rappresentiamo le esigenze dei nostri cittadini, le conosciamo, le sentiamo ogni mattina al bar, al gazebo. E questi cittadini rinnovano la fiducia ad ogni elezione, uno zoccolo duro che si mantiene, o qualcuno si è sentito magari anche tradito e quel dato delle politiche
veramente troppo contenuto rispetto alle performance di questo territorio, è frutto anche di un malcontento, di un risentimento? Allora, diciamo, c'è una sorta di delusione perché i tempi della politica non sono i tempi della vita reale e tante volte, ma lo stesso io lo sottolineo, ad esempio nella legislatura scorsa io sono stato il presentatore di una proposta di legge per liberare le case occupate abusivamente e devo dire dopo un anno non abbiamo ancora risolto il problema e per me questa era un'esigenza da porre subito. Quindi c'è una sorta di delusione. Abbiamo assistito nel 2014 l'esploit di Renzi, diciamo che poi l'esploit dei 5 Stelle, poi il nostro come Lega. Adesso è toccato... Mal comune mezzo gaudio. No, diciamo che l'elettore sta provando i vari soggetti politici che ci sono e li prova e poi ne rimane deluso magari più di qualche volta, ma è deluso per i tempi con cui la politica riesce a trasferire sul campo i risultati. Ma è deluso più dalle persone o dai partiti? Ma diciamo che abbiamo una politica che si è negli ultimi anni incentrata sulle persone. Io tenderei a rivalutare la funzione del partito, anzi secondo me serve una riforma del sistema partito, perché è il fulcro della democrazia e quindi andrebbe fatta una manutenzione rispetto alle regole che abbiamo oggi, che sono le regole del dopoguerra. Come si può fare appunto la manutenzione? Perché questo fatto che insomma il partito sembra in qualche modo anacquato, ma non sto parlando solo della Lega, sto parlando un po' di tutti gli schieramenti politici, come si può fare a ridare forza ai partiti, pur con i leader, però che non ci sia una persona solo al comando e intorno un magma non definito? Bisognerebbe bisogna riformare i partiti e renderli, bisogna fare un'azione anche nei confronti della gente. Cioè il politico, se c'è un pessimo politico, è perché non è che arriva da Marte, arriva dalla società, quindi però l'importanza... se prima dicevano bisogna avere comunque una disponibilità economica, magari persone valide non dispongono di queste cifre che sono significative. Bisogna cercare di ridurre i costi e penso di togliere l'IVA a tutte le forme di comunicazione, la stampa dei volantini, piuttosto che dei manifesti o di altre forme di pubblicità. Però diminuire i costi e però anche fare una sorta di propaganda, cioè noi da Mani Pulite, diciamo, abbiamo vissuto una sorta di delegittimazione della politica, ma che si sta ritorcendo nei confronti dei cittadini, perché è l'unico strumento. C'è stato smontare un sistema ma non ricostruirne un altro, esatto, quindi lasciate un po' le macerie. Noi adesso, a me è capitato tante volte che il politico è sotto una cattiva luce o sta facendo i propri interessi, ma non è così. Il politico sta amministrando il bene comune. Bisognerebbe tornare anche al concetto di res publica politica, nel senso di fare appunto l'interesse pubblico. L'interesse pubblico, cioè gestire la cosa pubblica. Quindi bisogna investire, a mio avviso, bisogna investire in questo, bisogna parlare con la gente. Adesso noi assistiamo, soprattutto adesso c'è una campagna di amministrative, il Veneto è interessato per 309 comuni. Si fa fatica a trovare i candidati per le comunali. Lei parla di giugno? Sì. Anche se c'è solo Rovigo come capoluogo di provincia. Capoluogo di provincia c'è Rovigo, però poi come seconda città c'è Bassano, poi ce ne sono un'altra ventina. Però 309 non sono pochi, in un totale di cosa sono? Sono 500 metà, più di metà. Però si farà fatica a trovare i candidati nei comuni, a completare le liste, perché c'è una sorta di disaffezione. E qua bisognerà ritornare a creare un po' un interesse, che ognuno dia il suo contributo a sviluppare, soprattutto nei comuni, dove uno può vedere, la politica magari a volte non fa vedere i risultati o li fa vedere alla lunga,
Nelle amministrazioni comunali invece un risultato lo puoi vedere più da vicino, ecco, interessare soprattutto i giovani, coinvolgerli perché diano una spinta per lo sviluppo. Tornando alle amministrative, appunto, Rovigo e Bassano, anche in questo caso Fratelli d'Italia, hanno rivendicato il candidato. Sì, anche tutto vogliono. E quindi cosa farete? Andrete da soli? Non lo so se adesso avete iniziato a lanciare questo sasso più per come dire, monito o per dire d'accordo, sediamoci a un tavolo, parliamone? No, ma per me si potrebbe arrivare anche a correre da soli. Adesso so che Stefani mi maledirà. No, vabbè, ma lei sta esponendo. No. Ma il correre da soli già alle amministrative, sapendo che comunque ci sono comunque le europee, lo stesso giorno l'Election Day, dove necessariamente si va da soli, potrebbe in qualche modo mettere in difficoltà il governo centrale, potrebbe portare delle fratture all'interno della maggioranza, oppure è solo un segnale? No, secondo me può essere un segnale, che non tutto si può tagliare con il coltello, è tutto dritto, è tutto rosso, è tutto verde. Secondo me può venire un segnale, ma non certamente una crisi di governo, no. Questa forza che avete in Veneto a fronte comunque di una tradizione, c'è un equivalente anche in Lombardia? Ma sicuro, in tutto il nord, ma ci sono anche in Emilia, cioè voglio dire, la Lega ormai è radicata in tutto il territorio nazionale. Certo, il Veneto, possiamo dirlo con orgoglio, è un caposaldo irrinunciabile. Tornando al terzo mandato, no? È questa ipotesi, insomma, che sembra così, no, dagli umori che si legge anche poi nei giornali, perché effettivamente non siamo in Parlamento per poter cogliere gli umori. Io sono un giornalista ancora della vecchia scuola che scrive di quello che vede e di quello che sente, non relata referunt, però indubbiamente uno si fa un'idea. Potrebbe esserci un appoggio trasversale anche con alcuni elementi del Partito Democratico, cioè ci potrebbe essere un coup di théâtre per cui potrebbe essere la fronda del terzo mandato? Sì, potrebbe esserci, perché appunto tanti amministratori, tanti sindaci lo rivendicano, anche sento tanti sindaci per finire l'attività amministrativa, perché che poi per i tempi della politica... Che poi il governo l'ha concesso, no, per i sindaci sotto i 15.000 abitanti. Esatto. Sì, ha fatto questa distinzione che rende un po' una concessione. Esatto. Sembra un po' una concessione, sì, un contentino. Sì, ma poco democratico, perché se uno nasce sotto i 15.000 potrà avere il sindaco. Da dire proprio. No. Un'ultima cosa volevo... adesso non mi ricordo più che cosa volevo dirle. C'è il rischio che l'emendamento non passi all'analisi? Sì, potrebbe essere anche questo, però sarebbe un brutto segnale. Non sarebbe fair play? Sì. Bene, con questa considerazione io la ringrazio perché ci ha illustrato anche un po' questi fermenti, perché appunto, ripeto, spesso si legge, le persone leggono nel giornale, non capiscono dei meccanismi, le strategie che fanno parte ovviamente di ogni preparazione, ad ogni campagna elettorale, però è importante anche fare chiarezza in modo che uno poi quando va a votare voti con consapevolezza, perché poi alla fine la democrazia è questa, esatto. Dare un voto consapevole, qualunque esso sia, purché si sappia cosa... E io vi ringrazio per il lavoro che fate. Grazie, ci vuole ogni tanto una iniezione di fiducia. Ringrazio Giuseppe Paolin, responsabile organizzativo della Liga Veneta, ringrazio voi, ci rivediamo domani. Grazie, arrivederci.